Sto salendo un altro Cazzo era qua dentro Ma era già lì Quell'altro l'avete ammazzato? Senti che ce ne so altri Ha il piede sotto di voi? Dentro la casettina Dove? Sì sotto nella zona scompattata Sto tirando il C4 C4 Questo avessi potuto tutto Vai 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 che non ce la fa vai Uno moto ho fatto l'altro non ho fatto C'è bende qualcosa perché io sono la merda Dio canguro Ma non so bestemmia regà Perché devono essere bestemmia? Non sono chiaramente Io ho capito Ma non lo vedi come cazzo sto? Sto di cazzo solo Solo Ma non è stupido Trattieni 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 Di solo Qu 아 Ha è il Grazie a tutti.